Lascia mi piace se c'eri perché solo i veri OG lasceranno mi piace a questo video Salve a tutti ragazzi e bentornati a Mike Shoshua Siamo ornati su Fall Guys, l'originale perché finalmente hanno inserito la modalità dove possiamo andare a giocare solo i livelli della prima stagione La stagione dove è nato tutto, dove si è forgiata la leggenda del Mario Cipollini di Fall Guys, il king della montagna Ragazzi che bello, non vedevo l'ora, ho aspettato questo momento da non so quanto tempo e dopo, ormai quanti? Due anni forse, due o tre anni, torniamo a giocare al vero Fall Guys, quello che ci ha fatto innamorare di questo gioco Quindi ragazzi se c'eravate, se avete vissuto quei momenti dovete lasciare mi piace adesso per rendere omaggio a Secondo me è una delle stati più belle, chi c'era sa quanto abbiamo tryhardato in live, le partite, abbiamo fatto di tutto, di tutto La leggenda è nata lì, oggi ragazzi ho pensato di fare questo tuffo nel passato e andarci a giocare solo questa modalità come vecchi tempi, così E ovviamente con la mia skin, spero di non doverla usare questa fascetta ragazzi Sapete però qual è il problema, aspettate, è che ai tempi quando tryhardavamo noi, cioè eravamo noi sudati Adesso a distanza di tutto questo tempo un sacco di gente è diventata forte su questo gioco Quindi ragazzi qua ci saranno solamente i tryharder, quelli con la cremina della sc... Se questo video supererà 50.000 mi piace, vi voglio tutti il like e i pollicioni, fatevi sentire Nel prossimo video di Fall Guys rimetterò la cremina della scaf gaming Chi se la ricorda ragazzi, chissà sa, chissà sa Quindi ragazzi oggi torniamo indietro, ovviamente ho preso il caffettino perché sennò questo video non si può fare Però vedete che in testa non ho la corona perché ce la dobbiamo meritare Perciò ragazzi, vai, iniziamo Ragazzi, abbiamo vissuto avventure epiche Qua ci stanno proprio tutti i livelli, pure i più brutti La classica frase di Mike Shoshan, non me ne ricordo uno Dizzy Ace Mamma mia, che bello ragazzi E se ci esce tipo Deltag, tutta quella roba con le cote O quello con i palloni Madre di Dio, si aspetta C'è i fantasmi della guerra Sta mettendo una giornata e ovviamente noi si parte ultimi Sono tutti schinnati Ai tempi qua eravamo tutti basic Guarda il Mike che rimane ultimo No ragazzi, non posso non qualificarmi nei miei livelli Cioè questa è roba mia Sto gioco l'ho inventato io, su Facciamo il comeback, quello pazzesco Ah no, ci stanno pure le trappole Quindi ci sono le variazioni Ah, ci sono le varianti però ragazzi Attenzione, eh No, va bene, ci credo Ma come? Ma quello l'aveva lanciato dritto Vabbè, ce la farò ragazzi, ce la farò È vero che la prima è dei polletti Però manca a far così, signor Mike Va bene che dopo anni torni a giocare al vero Fall Guys Manca a far così, oh Eh, stanno arrivando i primi, eh Non abbiamo neanche il boost del ma... No, pezzo di fango Ma tenuto L'infame fracico Ce la facciamo, ce la facciamo, ce la facciamo No No Per il rotto della cuffia Per il rotto della cuffia Ma è cascata una palla in faccia Mi sa che la cremina da scafo ce la dobbiamo mettere oggi, eh Mio Dio Guarda poi tutti schillati DoorDash Ho messo i nomi in inglese perché in italiano non si possono vedere ragazzi, su Eh, ma questa... La seconda è tosta, eh Eh, potremmo non farcela Eh, però vedete ragazzi Sono i vecchi livelli però possiamo beccare le variazioni Tipo questa... La variante Guarda qua si conviene ragazzi Uh, la zecca Sta avanti, sta avanti Eh, vabbè Troppo bello per essere vero E qua Ah Va bene, va bene Stiamo avanti, stiamo avanti, stiamo avanti ragazzi Stiamo avanti Eh, fuck off Man, fuck off Non ha zecco una Un tempo ragazzi Vi ricordate quando era un mega super buggato Che potevi riconoscere quale era la porta giusta? Eh, mamma mia Ok Dai, vai, stiamo nel gruppo quello davanti Sì, ci stiamo tranquilli Ci stiamo tranquilli Va bene, va bene Eh, però vedete ragazzi Siamo arrivati tutti lì al fotofinish Eh, questo è un livello infame Soprattutto adesso che stanno tutti schillati E volendo ne hanno pure eliminati pochi Ok, 28 Uno slam climb per ripulire Mamma mia la montagna Da quando ho ripreso a giocare a full guys ragazzi Non mi è mai capitata la montagna Uh, jump club Ragazzi, ma una cifra Qua tocca a stare attenti ai grabberini eh Guarda ci sta sto pagliaccio Ragazzi, guarda Quello mi sta appuntata prima Guarda, guarda Mi sta in seguito, guarda Speriamo di eliminarlo subito Guarda quello da Mongas No, no, no No, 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 no No, non c'è credo ragazzi È rimasto sopra il palo No, vabbè Non ce posso credere Signori full guys Ma che è diventato full guys? Una giungla No, questo non me la meritavo di perderla Ma la prima è dei polletti Come si suol dire Non ha saltato Che è successo? Ma io sono come i Saiyan Quando perdo Torno più forte di prima Giusto? Eh, ovviamente parto sempre ultimo però eh Da sto punto di vista Non si può proprio migliorare la situazione eh Guarda, guarda, guarda Ehi Eh, eh, te pareva Mannaggia il coraggio ragazzi Vabbè, però guarda Eccoci, eccoci, eccoci Ho dovuto mettere il muso davanti ragazzi Ha corto muso Forza Mike, forza Mike Perché DoorDash è un po' in fame ragazzi Va bene, va bene Ci qualifichiamo in scioltezza Quanto erano belli sti livelli ragazzi Ho visto la foto del livello con le uova No, oddio, bella un cavolo ragazzi Alla seconda questa diventa tosta eh Cioè vuol dire che non possiamo sbagliare qui Va bene, va bene È l'originale ragazzi È l'originale Partiamo avanti ragazzi Dobbiamo fare la run perfetta Ma al massimo sai che possiamo fare? Possiamo pure farci spingere dal bastone qui Dipende, vabbè, no Stammo avanti Già stammo avanti È inutile È inutile farsi spingere ragazzi Dai Stammo avanti Ce la dovremmo fare Tranquilli Vai così Vai così Signor Mike Vai così Che poi era bello ragazzi Ai tempi Io me la cillavo proprio Cioè quando stavamo in live Questi momenti le usavamo per chiacchierare No, ci mettevamo qua Chiacchieravamo Mentre giocavamo Perché eravamo forti Ponfi E pieni Vediamo qua ragazzi Se passiamo Potremmo pure farcela safe Ma perché? Qualcosa l'hanno modificato eh Perché mi sembra Che alcune collisioni Siano proprio Eh vabbè Ma volevo fa safe Potevo rischiare Potevo rischiare però Va bene ragazzi Va bene Potevo pusharla Man sarei arrivato prima Su Nooo Upsi Daisy Questo ragazzi È un qualcosa che non me manca Cioè Col nuovo full guys Se giochi da solo Giochi da solo Non ci sono partite a squadre Mi pare no? Invece qua Noi potremmo andarcene tranquillamente A casa per colpa dei nostri compari Speriamo che i nostri amici sono forti Guarda lì che ha agglomerato di roba Speriamo bene ragazzi Speriamo in bene Siamo sinceramente tro... Eeeh 2, 7, 5 Vabbè Ma con chi sto giocando? Stanno già scoppiando Qua non c'è nessuno dei nostri Non c'è proprio nessuno dei nostri Questo la prende il signor Mike Bravo Vai bravo Mike Sì 22 Siamo andati su Abbiamo preso un mese a quello dorato Uffati che morbido Bravo C'è troppa gente ragazzi Ai gialli dove stanno? Oh no Guarda che c'è Ma guarda che gioco maledetto Che gioco maledetto Il blu hanno preso il dorato Mannaggia Ah ma se ci hanno ripreso ragazzi Ci hanno ripreso Perché vanno tutti Sono in tre Ma da porco due ragazzi Sono in tre dalla stessa parte Guarda se passiamo Guardi che gli altri Sono veramente più scarsi di noi Stiamo a due distanze No E vabbè Parlo io parlo 47 48 46 10 secondi 48 No ragazzi Non ce la famo 50 51 Vi prego 48 52 No 50 52 55 Madonna che partita Trajardata Guardate là Porco due 19 Allora ragazzi Sicuramente non beccheremo la montagna Perché mo ci dà un altro game Che probabilmente sarà tipo tiptoe Ah vengo dal futuro Tiptoe e hexagon sicuro Però mo adesso noi non dobbiamo perdere Ma adesso ragazzi concentrati perché Ok Ok E quella flat Però occhio perché infame eh Qua dobbiamo essere come dei black mamba Pronti a colpire E vabbè Eeeh No No Quello è già arrivato Ragazzi quello è già È già arrivato Eh vabbè vabbè Non ce la rischiamo ragazzi Non ce la rischiamo Andare sul martellone O ce la rischiamo Andare sul martello ragazzi Ma vedete Non è detto che ci porti sulla retta via No no Non ce la rischiamo È inutile Solo se stiamo veramente in grossa difficoltà No quello Quello è arrivato Che culo Vai signor Mike Vai signor Mike A parte quella dei bolletti Stiamo in finale Per il contenuto Montagna No 12 hexagon Niente ragazzi Vabbè hexagon Prima finale Ai tempi ragazzi Era una garanzia Il sultano di hexagon Adesso deve entrare in campo Deve tornare Quello di un tempo Però Mo' sono tutti sudati ragazzi Mo' sono tutta gente Che sa giocare Però Vediamo se possiamo Ecco Vediamo se possiamo saltare No No che non possiamo Al centro proprio Al centro Guardalo Guarda tutti che c'hanno possibilità Io no Gli ebucheremo lo spazio Guarda guarda E poi tutti che mi cascano addosso Ma non è possibile Non è possibile Vabbè vabbè Mi so No no Mike Che cazzo Eh vabbè Questa purtroppo ragazzi È la disabitudine a giocare Stavo per dire Vabbè dai Mi so preso lo spazio Cheat Ma che c'ho Vabbè però qua me lo so preso Dai Dovrei starci solo io La faccio safe ragazzi Ma faccio più safe possibile Perché comunque magari Qua resisto ma Il pornaio sta sotto Eh no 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 So tanto su ma Per nulla Vedi No dai No ragazzi Credo Tutti all'ultimo Eh vabbè Sono stato sfortunato Che sotto non c'havo nessuno Però qua siamo arrivati Proprio all'ultimo tutti Forza ragazzi Ehi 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 Oh oh Ma sto mai scioscia solo Ecco Ecco fatto E dammelo slime climb Per queste cose così Oh Me lo so chiamato Ragazzi Dobbiamo essere Massimo 9 Per triggerare la full mountain Quindi qua adesso Bisogna sperare Che caschino tutti O sennò dobbiamo essere noi Infami che li facciamo cadere Dipende un po' il punto di vista A meno che non c'è una variazione pazza Io me la sento confident Uh parto pure davanti E allora ragazzi Si fa in scioltezza questa Cheat mai ci lascia guardare eh Si fa in scioltezza Perché cadono lo slime E vengo sciolto In quel senso Guarda quello quanto è sudato Guardate quello quanto è sudato Pablo Guarda Pablo Guarda Pablo Sembra Nova incattivito Sembra Tanto qua ragazzi Sicuro ci si metteranno quelli A bloccare il passaggio Ti devo dire Ma non sta morendo nessuno Però ragazzi Quelli che si buttano Che problema c'hanno Entro tranquillo Tranquillo Ma se c'è qualcuno che muore Tipo non ce la fa Sono morti per pochi eh ragazzi A parte questi che vengono lanciati Ma perché Ma non lo sapete che vi lancia Dai ragazzi Ma lo fanno apposta Per forza dai Anche perché ragazzi Oh no Quello è volato proprio Anche perché in questo gioco Non bisogna andare veloce Non vince chi arriva primo Vince chi arriva Lui mi sa canciare la tecnica eh Dai Anthony Dai che ci stai Dai Anthony Ci stai Per me ce la fa Anthony No Anthony no Oh Anthony Con il numerazzo Si è fatto lanciare Vabbè questo è il grande campione Ma ragazzi siamo 16 8 contro 8 Calcio O una zozzeria 4 contro 4 No tipto Vabbè non ci facciamo calcoli ragazzi Dobbiamo vincere tipto Prima Poi penseremo alla montagna Sperando che esca la montagna Vabbè E poi ovviamente la perderò ragazzi Perché c'è E così Se ne qualificano 10 No E allora niente Noi siamo destinati a non giocare mai La montagna Ci sei pazzi furiosi che si lanciano Primo Purtroppo però ragazzi Guarda quelli che sono rimasti fuori Come goto Però ragazzi Ma siamo 10 di nuovo E non si triggererà la montagna Di nuovo hexagon La montagna per favore Ma già so che non la potrò triggerare Come full ball Ma siamo 10 5 contro 5 No No Ragazzi no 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 Ma perché mi devi scammare sempre Qua ragazzi possiamo andare fuori Se stiamo con dei pipponi E andiamo fuori Vabbè ragazzi Vai vado a fare il Vedat Murici della situazione Vedat Subito dentro 1 a 0 Vai così ragazzi Air pirata Non so il pirata So tipo No Sto pallone fa cacare Vabbè fatelo voi Noi puntiamo a fare gol Dai Ecco benissimo 1 a 0 1 a 1 scusate No 2 a 1 per loro Vedat Palo No Palo Porca troia No portiere portiere Parala Grande Ragazzi siamo 2 a 1 Su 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 Guarda che sei boffata Che quella è un 2 a 2 Entrati prego vai 2 a 2 Guarda i nostri Guarda i nostri Abbiamo due portieri ragazzi Se si fanno gol Sono proprio due pippacce Di carambola Di carambola Sì 3 a 2 noi Sì Ancora Air pirata Questa me la lancia No ha lisciato cavolo Se ci avessi creduto 4 a 2 ragazzi Stavano prendendo il largo Vai adesso tutti dietro Come insegna Beppe Iachini Sì 5 a 2 Occhio alla palla dorata ragazzi Quello sta a giocare contro di noi Mamma mia ragazzi Ma di palleggio così Mamma mia Mamma mia ma chi sono 6 a 2 Non mi interessa Occhio alla palla dorata ragazzi Mentre la palla dorata sicuro Adesso questi ragazzi Sono saltati gli schemi eh Li ferma Li ferma No si è fatto il gol Sto pezzo Su de fango Sto pezzo a meta 5 contro 5 Se la royal fumble Io veramente bestemmia Allora noi c'è Anthony Insieme a noi Montagna te prego Montagna Che ti costa dammi una montagna Che già ho la pressione Che se poi la perdo Eh vabbè ragazzi Così siamo destinati a perdere Perdere perderemo Che schifo la royal fumble Faceva proprio cacare Sto livello ragazzi Sto livello faceva cacare Chi ce l'ha la coda Mazza Anthony Sei proprio un pippone Uno di quei pipponi Grossi eh Ti aspetto ragazzi Tanto un minuto è lungo È inutile mettere qua Oh Anthony Zitto zitto Tanto mamma mia la viene a consegnare Anthony Dai E no qualcuno lo chiuda Perché c'ha la coda Ah è ancora Anthony Oh non lo stiamo a prendere ragazzi Ma finì che vince Anthony eh Io sono proprio avulso dal gioco Sto No Sto a fare un campionato a parte Io sto a fare No levate non mi prende a me Non c'è più la presa wireless Ricordate la presa wireless No è levate Anthony Eh andate andate ragazzi Che schifo Non ho fatto nulla Cioè di questo game Non è inutile pure mettervela Non ho fatto niente Ma in 5 Sto gioco fa cacare La prossima Sono sicuro che è quella giusta Speriamo che questa È la volta buona Hit parade Oh quanto tempo è passato O meglio Beh in realtà capita eh Però questo era proprio Il più bello ragazzi Dai questa è una cavolata Oddio è una cavolata Aspetta Noi ce la facciamo safe ragazzi Tranquilli Senza accumulo di acido lattico Tra le gambe Sappiamo che ci può servire dopo Solo che ragazzi Io stavo avanti a tutti Guarda questi Come piottano Passa Non ci credo Guardalo Mamma mia ragazzi A me proprio Non è che se mi si chiude una porta Mi si apre un portone A me mi si chiudono Le porte in faccia E basta Punto Finisce lì Guarda questi come mi spingono È finita ragazzi Con il centro a ruzzolare Dai Mike Perfect match Ma perché non lo levano Questo è un gioco ridicolo Cioè nell'idea Era pure giusto Questo qui Però Distanza dei anni Magari Aggiustarlo No ragazzi Proprio è proprio plain Non c'è niente Non c'è niente Neanche quelli che sparano Allora direi Schifiamo Ma immagini Perdo qua No Guarda quanti cattano Forse hanno aumentato il grab Ragazzi Sicuro hanno aumentato Tipo la spinta del grab Stai affidata Stai affidata No C'avevo ragione io Vabbè ragazzi Sono stato eliminato Nel mio gioco Guarda Quella dopo È la montagna Guardate Che coglione A parte può essere la montagna Guarda No no ragazzi Ma non mi frega Di tutti questi livelli No no ragazzi Che putrito Mamma mia Io chi ero Il king E il campione Dei full guys Ragazzi Non riesco a cedere Alla finale Perché da sempre Sti game a squadre Che purtroppo C'è di bene Guarda quello Come sta apparecchiato Quel blu adesso Però c'è subito un dorato Guarda quelli Guarda i blu Guarda i blu ragazzi Come stanno apparecchiati C'hanno pure il dorato lì Dai signor Mike Back to back Dai signor Mike Back to back Così 14 noi Guarda l'amico mio Come sta messo Dai che i rossi Stanno messi male Su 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 Piacevole Eh ma si sono rifatti sotto Hanno preso il dorato Mamma mia La sfortuna Dai nostra Prendilo ti prego Va la prende Bravo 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 Giallo tryharder Ragazzi 42 Dai Doppio giallo Il signor Mike Shosha 50 Dai Sospendete la partita Sospendete la partita Uno c'è un altro Vai giallo Vai giallo È tua No Ho sbagliato Vabbè Se no prendiamo un altro Beh Mosta attira un sacco Dei dorati ragazzi Perché lì deve far Rientrare in game Ovviamente E la prende Mike Shosha Ho preso pure una bella Trampata Oh Il signor back to back No No Viala tu Sì Cotto 75 Questo è il record Regà Chiamate un dottore Un'altra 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 Eh l'hanno presa il blu questa ragazzi Che forza 81 stiamo Madonna ragazzi Ma è impossibile fare di meglio È impossibile Porco due Record mondiale qua 90 abbiamo fatto Diciamo che i blu non erano proprio Sta grande squadra Eh ma qua ragazzi È pieno di tryharder Questa è una di quelle lobby puzzolenti Siamo 15 Ragazzi esco qua Come mettete Esco qua E c'è la fall mountain Sicuro me lo sento Se esco qua e c'è la fall mountain Il video finisce Perché sono diventati tutti più grabberini Cioè questo è semplice Questo è semplice Però è la semplice Pure prima Quindi in teoria è semplice C'è sta la strega C'è la strega che La strega La strega Ecco infatti Stavo a dire La strega dorata Quello è uno che c'ha Non se sa quante win Infatti starà da pc sicuro Oh non devo fare più l'errore di prima No sta strega non mi racconta giusto ragazzi Io per rispetto degli altri giocatori Non voglio grabbare Solo ragazzi che purtroppo Vabbè non voglio di niente Non voglio di niente Non voglio di niente 5 Ne manca uno Voglio non essere io quell'uno Infatti ragazzi Mi sto pure a divincola dagli altri Sperando che nessuno mi grabbi Allora in teoria adesso dovrebbe essere hexagon No 9 Oddio ti prego 9 Ti prego la montagna La montagna La montagna Poi la perdo Però dammi la montagna Dammi la montagna Te prego Poi la perdo Però dammi la montagna Vabbè Starò al centro ovviamente Vabbè dai ragazzi Il sultano adesso deve fare la differenza Eeeh Porco 2 Oh Te pareva Porco giuba ragazzi Sperando che ora non ci sia nessuno in alto C'erano tanti da sta parte Che potrebbero venire Ecco infatti La strega E chi stava là Io gli provo a levare la disponibilità E la strega Scemo L'ho grabbato E' caduto ragazzi Mi dispiace tantissimo Per aver fatto sta cosa Una mossa deplorevole Che ha dato vita A una grande guerra Secondo me Eeeh Sì Guarda quanto spazio E qua c'è già chi mangia Eh ragazzi Oh no La strega se n'è andata Me so suicidato Come un testa di cazzo Oh Che palle Guarda questo Tranquillo Tranquillo vince Tranquillo Tazio pera Basta Ve prego Oh Oh È crashato il gioco Ragazzi Io questo lo prendo Come un segnale Me devo fermare Me devo fermare Vesci dall'anima Ha distrutto la PS5 E' stato bello Fare un tuffo nel passato E ricordare Com'era Fall Guys Però 50 Mi piace Dobbiamo metterci per forza La crema della scaffa Per forza ragazzi Come famo Sono tutti sudati Ciao a tutti Alla prossima Ciao ragazzi Ciao